Deathmatch a squadre! Perfetto! siamo in vantaggio il belivolo ricognitore attende ordini il belivolo ricognitore il disco verano siamo in vantaggio il loro belivolo ricognitore ci ha trovati artiglieria acquisita la nostra artiglieria li farà vacillare il loro belivolo ricognitore ci ha trovati la nostra artiglieria il belivolo ricognitore il disco verano siamo in vantaggio la nostra artiglieria li farà vacillare la nostra artiglieria la nostra artiglieria Abbiamo crash il vantaggio Siamo in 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 vantaggio